Sostanzialmente però il messaggio che mi preme che passi è che nell'ambito di questa malattia, che ormai voi conoscete bene quanto noi e forse anche più di noi, buongiorno, ci sono diverse linee di ricerca e diciamo, nell'ambito della terapia, cioè il trattamento della malattia che già si conosce, che è instaurata, che cosa c'è? C'è sostanzialmente un filone che si occupa delle terapie più avanzate, che sono anche un po' le terapie più invasive, le più cruente, le stimolazioni da fuori, le stimolazioni di vario tipo. So che recentemente avete avuto una conferenza che riguarda proprio i diversi tipi di stimolazione e quali sono i diversi tipi di applicazioni che ci possono essere. Questo, diciamo, è un ambito. L'ambito farmacologico, che è appannaggio e interesse delle case farmaceutiche, che malauguratamente non è sempre anche l'interesse di tutti i pazienti, e anche un ambito diverso che da qualche anno si fa strada ed è l'ambito che studia il rapporto che c'è tra l'intestino e il sistema nervoso, tra l'intestino e lo sviluppo di questa malattia, tra l'alimentazione e la terapia di questa malattia. È un ambito ovviamente molto meno invasivo, come potete immaginare, perché non si tratta di un ambito dove si interviene. Intanto diciamo che la ricerca è agli albori, è da pochi anni che se ne sente parlare, se ne sente però sempre più parlare, sempre più insistentemente, e ci sono delle pubblicazioni di tutto rispetto che sempre più puntano il dito verso un problema intestinale, verso un problema gastroenterico e soprattutto anche, pensate alle diverse facce di questa medaglia, nel senso anche come l'alimentazione possa in qualche maniera interferire con l'andamento della malattia, con l'assorbimento dei farmaci. E se noi diamo per scontato che i farmaci che funzionano sono pochi, quelli di cui veramente tutti i pazienti vedono l'effetto in bene o in male, è la levodopa sostanzialmente, quindi dagli anni 60 penso non abbiamo fatto grandissimi passi in questa direzione. Hanno perfezionato delle molecole che in qualche maniera migliorano la durata dell'effetto della levodopa, la prolungano, la enfatizzano, ma senza una vera rivoluzione in questo ambito. Se voi pensate, a meno che qualcuno di voi possa farvi degli esempi differenti, però questa è la sostanza. Ed è talmente presente questo aspetto nelle malattie degenerative, si parla sempre e prevalentemente di Alzheimer e di Parkinson e di Alzheimer, e se ne interessano dei gruppi che non sono dei gruppi clinici, non sono dei neurologi, sono dei biologi, sono persone che studiano prevalentemente le funzioni dell'intestino e che hanno pensato che in realtà il sistema nervoso che è presente nell'intestino, e ce n'è tanto, ed è in un certo senso a parte, sia il primo sistema nervoso che si ammala e che trasmette la malattia poi a quel sistema nervoso centrale che però darà luogo ai sintomi che tutti bene conosciamo. Detto questo, allora, un risvolto del tutto personale, siccome da alcuni anni seguo, mi appassiono, mi occupo della malattia, ma soprattutto dei pazienti che sono affetti da questa malattia, mi sono, seppure recalcitrante, perché io di mio per formazione sono abbastanza, diciamo, refrattaria ad assorbire queste nuove visioni, in maniera anche del tutto delle volte acritica, delle volte pensiamo di sapere tutto e in realtà mi rendo conto che sappiamo poco, niente o poco. Mi sono iscritta ad un corso triennale proprio di bioterapia nutrizionale, proprio perché ho capito, ma l'ho capito sul campo questo, al di là delle pubblicazioni, che quello che i pazienti mangiano e come lo mangiano può fare la differenza nell'andamento della malattia, e tutto sommato che la malattia sia uno stadio avanzato in termini di degenerazioni di cellule nervose, che però il paziente stia bene, a me interessa in primis che il paziente stia bene, che riesca a condurre una vita normale o
quanto più vicina al normale possa essere la vita di un parkinsoniano. Per questo, come vi dicevo, mi sono avvicinata a questo tipo di pensiero, sempre con un atteggiamento critico. Devo dire però che effettivamente le voci si fanno sempre più frequenti, e anche se, come qualcuno dice, come qualcuno pubblica, senza magari metterci niente di suo, ma guardando quello che è stato fatto negli anni in letteratura, non c'è niente di provato, perché voi sapete che adesso la medicina va avanti per evidenze basate sull'esperienza, provate dalla statistica e dai calcoli. Ancora non ci sia niente di certo, di sicuro tutti sono unanimi nel confermare che non si può ignorare questo tipo di aspetto, questo tipo di visione, perché potrebbe essere una visione che in un certo senso crea una svolta nella spiegazione della malattia, perché tutto sommato noi che cosa sappiamo della malattia di Parkinson? Noi che della medicina sappiamo tutto, non sappiamo niente, non sappiamo, è una malattia degenerativa che quando comincia tendenzialmente va avanti a velocità differenti, con sintomi differenti, e faccio presente che i sintomi fanno la differenza, perché poi appunto se i sintomi si fermano a un rallentamento motorio, a un tremore, a qualche movimento involontario, facilmente si controllano con un trattamento farmacologico. Se i sintomi cominciano ad essere tumultuosamente galoppanti e cominciano a coinvolgere diciamo, il cognitivo, quindi quanto il paziente sia sveglio, quanto il paziente sia in grado di ragionare, di memorizzare, di ricordare, allora lì cominciamo a perdere ogni tipo di arma e non sappiamo più come controllarle, non sappiamo, allora ci rivolgiamo a tutti quei farmaci che potrebbero, che hanno visto, che fanno, che non fanno. Di solito sono farmaci costosissimi che di fatto non fanno la differenza nella malattia, mentre fa più la differenza alle volte cambiare tipo di dieta e cercare di far funzionare meglio l'intestino, se non altro per far assorbire in un certo modo la levodopa, per farla funzionare per esempio a un certo livello tutto il giorno, senza che il paziente che ha i sintomi motori importanti debba continuamente entrare e uscire dall'effetto della levodopa bloccandosi, camminando bene, camminando troppo in fretta senza controllarlo e di nuovo bloccandosi. Alle volte è sufficiente prestare un'attenzione particolare alle funzioni gastrointestinali e qui si apre un mondo. Allora, vi dicevo, è un argomento complesso, difficile, che è difficile anche da trattare per noi che siamo del settore, che ce ne interessiamo tutto il giorno. La volta precedente vi avevo illustrato, diciamo grosso modo, che ci sono delle reti neurali, delle reti di neuroni nell'ambito dell'intestino e che stanno lì fra le pareti intestinali e sono dei neuroni a tutti gli effetti, cioè fanno parte del sistema nervoso a tutti gli effetti. Sono abbastanza separate dal cervello, è là nel cervello che noi pensiamo che avvengano le maggiori modificazioni per lo sviluppo della malattia di Parkinson, ma ci sono dei sistemi di comunicazione. Uno di questi sistemi sicuramente esistenti è un nervo che si chiama nervo vago. Ed è talmente enfatizzato, talmente carico di significati che qualcuno ha pensato di fare una vagotomia per impedire che questi due sistemi nervosi si parlino. Perché? Allora, da varie esperienze, da vari esami anche di laboratorio e da vari esperimenti, ora ne vedremo qualcuno, che cosa si è visto? Si è pensato che inizialmente ad ammalarsi sia l'intestino, in un certo senso a causa di o tossici, si sa che ci sono dei tossici che condizionano proprio un esordio di una vera e propria malattia di Parkinson. Faccio presente che anche senza andare a vedere gli esempi, quelli americani, che sono quelli che fanno sempre più scalpore e voce, in Italia, nel milanese, c'era negli anni 70 un'industria chimica e diciamo che è successo un fatto molto particolare che si è cercato anche in un certo senso di nascondere per molto tempo, che una percentuale elevatissima delle persone che lavoravano in questa fabbrica si sono ammalate di malattia di Parkinson anche da giovani.
Allora questa evidenza è chiaro che non si poteva pensare al caso, perché si pensa nella malattia di Parkinson contribuiscono molti fattori, e contribuisce la genetica, nella famiglia ci sono altre persone, contribuiscono i fattori ambientali, contribuisce la razza, il tipo di razza fa sì che si manifesti più o meno una certa malattia. Voi sapete che per alcune malattie, specialmente neurologiche, questo fenomeno è molto ben conosciuto, tanto per svagarci un po' dalla malattia di Parkinson, per dire la sclerosi multipla non è presente con la stessa frequenza anche in ambito nazionale, perché in Sardegna, per esempio, è molto più frequente, estremamente più frequente. Si pensa sì a un fattore legato al territorio, ma soprattutto si pensa a un fattore legato alla genetica. Quindi, vi dicevo, la genetica c'entra, ma nei casi particolari, molto significativi, per esempio di queste fabbriche dove gli operai si ammalano tutti di malattia di Parkinson, si è pensato che il tossico, che l'agente chimico che veniva manipolato con grande disinvoltura, fosse in realtà il primo che cominciava la malattia. E come si è pensato che sia la progressione e la stabilizzazione di questa malattia? Si è pensato che questi tossici agiscano da agenti infiammatori o da agenti che comunque danno luogo all'inizio della catena dell'infiammazione, e all'interno del sistema all'interno del tratto gastrointestinale ci sono moltissimi microorganismi, molti batteri, alcuni dei quali sono indifferenti, non fanno né bene né male, alcuni dei quali possono provocare patologia, alcuni dei quali invece ristabiliscono lo stato di salute. E si pensa che un'alterazione, cioè che di fatto ci sia un'alterazione di questi microorganismi, e vi faccio vedere che cosa succede, che cosa hanno visto questi ricercatori cinesi, ed è un articolo molto bello ed esaustivo, anche se molto tecnico, di quest'anno, di pochi mesi fa, del 2018. E questi ricercatori hanno guardato in tutti i laboratori che avevano fatto delle ricerche, e si è stabilito che in realtà in alcune malattie, specialmente in alcune malattie, in questa tabella vedete l'ultima malattia citata è l'atrofia multisistemica, che è un parkinsonismo. In questo lavoro del 2018 si trova un'alterazione della flora batterica particolare di questo tipo. Ma guardate che cosa succede nei pazienti parkinsoniani, e non parliamo di un unico laboratorio così di gente, ma parliamo di lavori molto recenti, 2015, 2016, 17 e 18, dove vedete che nell'intestino dei pazienti affetti da malattia di Parkinson si verificano delle alterazioni di questi, della quantità e della qualità di questi microorganismi del tutto particolare, del tutto peculiare. Ora, se questi microorganismi, la loro alterazione sia la conseguenza o sia la causa di qualcos'altro, questo ancora non è provato. Certamente però è una voce che dice che bisogna andare avanti in questo tipo di ricerca, anche perché in realtà una volta che si sono diciamo in qualche maniera stabilite queste leggi, si sta già pensando a un possibile trattamento, e qualcuno già lo sta facendo nel mondo, in Europa in particolare. Ora volevo un attimo ricordarvi che cosa succede, quali sono questi, quali sono gli elementi che bisogna tenere presenti più di tutti. Che ci sono, come vi dicevo, dei microorganismi buoni e dei microorganismi cattivi. Questi vivono in commistione all'interno dell'intestino, e generalmente quello che succede in un intestino sano è che quelli cattivi vengono la loro proliferazione e la loro propagazione viene tenuta sotto controllo da quelli buoni, per farla in termini semplici. Ma possono verificarsi delle condizioni in cui quelli in grado di
di innescare una patologia che si pensa cominci con l'infiammazione e quindi con un danno prima di tutto della parete intestinale. Quando la parete intestinale si danneggia vengono assorbite quelle sostanze che non dovrebbero essere assorbite, per esempio i tossici, i quali sono in grado di creare una malattia all'interno dei neuroni, e nella malattia di Parkinson si pensa proprio che sia questo che succede, e cioè queste sono diciamo, le tappe fondamentali. I microrganismi probiotici, che sono sostanzialmente lattobacilli, enterococchi e i batteri bifidobacteria, che sono quelli buoni, che devono prevalere. E poi ci sono delle sostanze, che sono le sostanze prebiotiche, non sono dei microrganismi, sono delle sostanze che noi ingeriamo con gli alimenti, non siamo in grado di assorbirle, però vengono utilizzate da questi batteri, e a seconda delle sostanze prebiotiche che ingeriamo possono essere utilizzati da quelli buoni, da quelli cattivi, da entrambi, favorendo la moltiplicazione e la prevalenza degli uni e degli altri. Sono sostanzialmente di due tipi chimici fondamentali e sono rappresentate da dei carboidrati che il nostro intestino non assorbe, ma che in qualche maniera vengono utilizzati da tutti questi microrganismi all'interno dell'intestino. Allora dicevo, i probiotici, cioè quei microrganismi buoni più associati a queste sostanze che non possono essere assorbite, possono fare la differenza nella genesi, nella nascita e anche nell'evoluzione della malattia di Parkinson, ma soprattutto quello che i ricercatori cercano di capire è se possono fare la differenza nell'evoluzione, nel senso che è importantissimo ovviamente per un filone di ricerca capire se in qualche maniera si può innescare, come si innesca la malattia di Parkinson. Sarebbe lì la chiave di volta ovviamente, perché sarebbe in qualche maniera avere la prova provata che la malattia di Parkinson comincia in questo modo ed è causata da questo, e renderebbe anche possibile in un certo senso la terapia o prevenirla, ma anche il filone la terapia, perché se così si stabilisce e così ha una progressione, esiste anche il sistema, o può esistere il sistema di stopparla in qualche maniera, o di deviarla, di frenarla, di fermarla. Quindi, come vi dicevo, che cosa succede? Succede che avviene un danno a livello dell'intestino. Le sostanze tossiche passano, vanno a coinvolgere il sistema nervoso intestinale che è qua nella parete intestinale, e questo sistema nervoso intestinale si pensa anche attraverso canali differenti, ma sicuramente attraverso il nervo vago. Questo nervo, questa infiammazione viene trasmessa nei siti, quelli che più comunemente conosciamo, che sono quelli più danneggiati e che generano appunto gli effetti che vediamo nella malattia di Parkinson, che sostanzialmente corrispondono appunto a questo, all'accumulo di questa sostanza che tutti conosciamo e ce l'hanno venduta in tutti i modi, è questa alfa-sinucleina che si accumula e va a intossicare tutti i neuroni del sistema nervoso, prevalentemente quelli della sostanza nera, ma poi piano piano vengono intossicati tutti. Allora, per dare un colpo alla botte e un colpo al cerchio, che cos'è che si pensa? Si pensa, allora, le tossine e i patogeni danno luogo all'accumulo di questa alfa-sinucleina, che prima di tutto intossica il sistema enterico e poi il sistema nervoso centrale. E poi facciamo il DAT scan e vediamo quello che vediamo, ma a quel punto lì, quando pensiamo di riuscire a fare una diagnosi precoce, in realtà, come capita, arriviamo già tardi, è già successa tutta la catena. Ora vi dicevo, oggi mi interesserebbe parlare con voi, proprio fare una chiacchierata fra amici, per chiarirci anche un po' le idee, per chiarire anche dove i nostri sforzi devono essere più convogliati. Mi interesserebbe parlare con voi delle possibili strategie terapeutiche, cioè quelli che hanno rilevato queste alterazioni. Ora,
se volete possiamo anche rivedere quelle tabelle che vi ho così passato rapidamente. Vedete la malattia di Parkinson in tutti questi laboratori, sono laboratori europei e sono laboratori anche asiatici, molto recenti questi lavori, recentissimi, dove vanno a fare una conta e una valutazione di chi c'è dentro nell'intestino e vedono che nell'intestino dei parkinsoniani è contenuta tutt'altro tipo di flora batterica intestinale. Dall'altra parte, adesso lo sappiamo tutti che ci sono alcuni batteri che ci ostacolano in maniera incontrovertibile, perché quando la terapia non funziona e la terapia ha sempre funzionato, andiamo subito a pensare all'Helicobacter, che spesso troviamo, che frequentemente troviamo, e si sa che l'Helicobacter è più frequentemente presente in maniera prevalente nell'intestino dei parkinsoniani. Quindi non solo sono in grado di generare, di far progredire la malattia, ma sono anche in grado di ostacolare quelli che sono i nostri rimedi per la malattia. Dicevo, mi interesserebbe fare una chiacchierata con voi per capire dove gli sforzi devono andare, perché sono varie le sfaccettature di questa osservazione. Questo gruppo cinese che si è preso la briga di fare un lavoro veramente serio, un lavorone, di andare a vedere tutti i laboratori che cosa avevano rilevato nel mondo a oggi, hanno visto anche che siccome si è vista queste alterazioni diverse della flora microbica, in realtà non sono tutte uguali. Riuscite a leggere, sono nomi difficili, però vedete che qua nel 2015 in questo laboratorio vedono che il lattobacillo è aumentato, che questo Clostridium, che è un batterio difficilmente eradicabile, è ridotto, e che anche questo Bacteroides fragilis è ridotto. Nel 2015 un altro laboratorio fa vedere queste altre alterazioni, sono simili ma non uguali. Allora vi dicevo, si sono presi anche la briga molto seria, è un lavoro che forse l'Unione Parkinsoniani potrebbe tradurre in italiano e far leggere, perché al di là dei nomi difficili o di alcuni meccanismi che forse sono, diciamo, sono solo per gli addetti ai lavori, in realtà il senso dell'articolo è ben chiaro per tutti, lo rendono anche in maniera semplice e dicono: bene, negli ultimi anni abbiamo visto questo, siamo sicuri che in qualche maniera l'alterazione della flora batterica sia implicata nella genesi e nella progressione della malattia. Chi ha cercato delle soluzioni? In realtà c'è chi ha cercato delle soluzioni. Un po' si rifanno alla pratica clinica, per dire la prima soluzione è l'uso di antibiotici. Ed è vero anche nella nostra pratica, perché quando l'Helicobacter viene dimostrato si fa la terapia contro l'Helicobacter, che è una terapia antibiotica, di più di un antibiotico, piuttosto devastante anche, e comunque devo dire che in ogni caso alla fine della terapia, del trattamento antibiotico, i farmaci cominciano di nuovo a funzionare, quindi era vero, l'Helicobacter faceva. L'uso di probiotici, c'è chi ha cercato di usare e sta cercando di usare i batteri, quelli buoni, diciamo, i probiotici in quantità molto consistenti, vengono somministrati e si fa in modo che colonizzino l'intestino, e è un terzo tipo di terapia che a guardarla così sembra strana, fa anche un po' ridere, è il trapianto del microbiota fecale, cioè il trapianto di feci. Faccio presente che in Inghilterra ci sono delle cliniche che si occupano prevalentemente di questo, non solo per la malattia di Parkinson, ma anche per altre malattie, e sentendo quello che dicono, in molti casi funziona. Quindi è evidente che è una terapia da prendere in considerazione in un certo senso, e comunque dobbiamo sapere che esiste, che viene praticata, perciò sono tutte terapie che vanno ad agire, che cercano di alterare quella flora batterica che nell'ambito della malattia di Parkinson è alterata. Ma c'è una domanda che ci dobbiamo fare, e in tutto questo la dieta avrà una rilevanza, avrà un peso?
Io adesso vorrei, prima di continuare, vorrei sentire quello che voi mi dite a questo proposito. Allora io porto la mia testimonianza, io sono parkinsoniano, lo si sa quasi tutti, e ho avuto il problema dell'Helicobacter, hanno fatto la ricerca dell'Helicobacter ma ancora 20 anni fa, perché avevo un problema di gastrite erosiva e non si capiva bene, cioè avevo problemi diciamo così, anche di stitichezza, così. E poi è stato, diciamo, eradicato con questa cura antibiotica. Ho fatto recentemente il controllo e non hanno trovato, non c'è più. Però voglio dire, come sappiamo, i danni partono da lontano, evidentemente, insomma, I danni partono eventualmente. da lontano. Ecco, poi sulla dieta, diciamo, io mi sono rivolto al Borgo Trento, al centro, e mi hanno fatto una dieta, però diciamo, mi pare che per il momento l'orientamento sia soprattutto quello di lavorare sulla evitare una dieta che preveda l'assunzione di proteine durante la giornata, ecco, non mi pare che si vada oltre, ecco, anche se ho visto degli effetti positivi, però come dicevo anche in un'altra occasione, non so se questo, diciamo, squilibrio, perché alla fine poi creiamo uno squilibrio, non porti a altri problemi, evidentemente, insomma, ecco. Vedete che alla fine è sempre uguale, i migliori ricercatori sono i pazienti. Comunque sì, è vero, infatti, allora, finalmente, ed è già un grande passo comunque, perché già arrivare a dire chi ha la malattia di Parkinson durante il giorno non deve assumere le proteine, ma ce ne abbiamo messo, perché sembrava quasi che uno volesse attaccarsi ai sogni o far attaccare alle... e vi dico la verità, anche io inizialmente, alcuni anni fa, ero molto scettica, poi in realtà un medico che segue i malati deve arrendersi, perché questa è la realtà. Continuamente, ogni giorno si vede che le proteine interferiscono con l'assorbimento dell'unico farmaco che può fare la differenza, e quindi è già qui è un grande passo. Ma le proteine, il paziente parkinsoniano sa sempre quali sono le proteine e come sono le proteine? Io non ne sono convinta. Quindi spesso bisogna entrare nel dettaglio, entrare nel particolare, anche se, per dire, in questo caso e con questa politica non si deve demonizzare la proteina, non è che se uno consuma delle proteine il giorno del matrimonio di suo figlio casca il mondo, non casca il mondo, però deve sapere che in quel caso la terapia potrebbe non fare quello che deve, e questo è un aspetto. Ma quello che ci chiediamo e quello che si chiedono molti ricercatori in realtà è: la dieta può di per sé, perché l'Helicobacter c'è una volta, nei casi fortunati fai una terapia di quelle lì abbastanza bastonanti e viene eradicato. Molto spesso in realtà a distanza di tempo si ripresenta, perché probabilmente se si mantengono le condizioni che avevano fatto sì che questo Helicobacter si fosse così propagato e fosse diventato così prevalente, si ricreano. E questo ricrea il problema per fortuna dell'interferenza con la levodopa, e quindi uno se ne accorge, però probabilmente quella flora batterica sta facendo dei danni diversi, e quindi la dieta può interferire in questo senso, la dieta può anche fare la differenza nella progressione della malattia. Quello che si pensa è che sì, che possa fare la differenza, ed è per questo che c'è una grandissima intenzione in questo tipo di ricerca. E in realtà noi in questo tipo di medicina tradizionale dobbiamo comunque mutuare, andare a imparare da chi ha fatto della dieta un motivo di scienza, un motivo di medicina, perché è lì che loro conoscono, forse non conoscono la malattia di Parkinson, non conoscono i meccanismi dell'infiammazione, però conoscono gli effetti di alcuni cibi o di alcuni componenti di cibi, o soprattutto la differenza che fa il tipo di lavorazione di un cibo rispetto allo stesso cibo lavorato in un altro modo e assunto. Quindi ecco, il fatto che non si vada oltre il fatto non mangiare le proteine di giorno, però già questo è un bel passo, perché vi posso assicurare che
ancora oggi io quando cerco di indirizzare vengo guardata in un certo modo, quindi non è un'opinione diffusa. E invece questo, secondo me, il paziente deve quantomeno conoscerlo, poi può anche essere libero di non seguirlo, di pensare che sono delle fantasie. In realtà però è un argomento che deve essere conosciuto, in qualche maniera il paziente da solo deve essere anche in grado un po' di districarsi, perché ogni volta che mangia una ciliegia uno insomma non può sempre ricorrere a chi si occupa della sua dieta o della dietoterapia, anche perché vedete la dieta sì è un modo per vivere, per stare al mondo, è un modo che potrebbe condizionare l'emergenza di una malattia, è un modo che potrebbe condizionare la progressione di una malattia, però potrebbe anche essere una terapia. C'è un filone di medicina, diciamo, che pensa che alcuni alimenti usati in un certo modo, a seconda del tipo di soggetto, possano condizionare, curare dei sintomi o addirittura curare una malattia. Perciò è importantissimo invece considerarla, almeno cominciare a prenderla in considerazione. C'è qualcun altro che vuole... Volevo chiedere prima la differenza tra proteine animali e proteine vegetali, perché Cristo Dio, delle proteine poco a sé, abbiamo tutti bisogno, altrimenti uno quando esce fa prima domanda, seconda, l'antibiotico assunto, per esempio io sto prendendo degli antibiotici per motivi, vabbè, per altri motivi. Mi sono accorto che mi è aumentato il tremore. Probabilmente ho stressato l'intestino e c'è una diversa assunzione della levodopa. Dopo abito in campagna e mi diverto, anzi mi piace farmi l'orto, curarmelo. Ieri sera, mica tanto tempo fa, ieri sera ho visto dei parassiti, bestando subito. Avevo già l'antiparassitario pronto, me ne sono un po' inalato. Anche quello sappiamo che può causare addirittura l'insorgere della malattia. Sì. Sono un ex falegname. Questa è l'ultima cosa. No, vernici e solventi. Sì. C'è una grossissima incidenza di malattia nello specifico di falegnami. Il discorso della fabbrica dove c'era... Del milanese, è stato un episodio che comunque tuttora non ha molta risonanza, però di fatto una percentuale elevatissima degli operai di questa fabbrica si sono ammalati di malattie di Parkinson. Conclusione, il discorso che è stato fatto prima, che il migliore ricercatore è il malato, se sta attento a quello che succede. Ora, io non vorrei esasperare la cosa, però di fatto ci sono delle variazioni anche giornaliere, se uno sta un po' attento nella faccenda, perché la soluzione della medicina è giornaliera, Sì. cambia addirittura mezz'ora da una mezz'ora all'altra. Sì. Il risultato non posso non ammettere o non capire che mi cambia anche dalla mattina alla sera o da un giorno all'altro, specie se assumo delle cose che possono interferire. Questo è importantissimo intanto che uno abbia fatto l'osservazione, ma credo che sia un'osservazione abbastanza costante, è che secondo me nel nostro immaginario facciamo ancora un po' fatica a mettere insieme l'intestino con il cervello, perché ci sembrano due poli opposti della stessa faccia, e invece no, è proprio così. E se consideriamo che, se voi siete tutti d'accordo, la levodopa è stato il farmaco che ha fatto la svolta della malattia. Io vi ricordo che negli anni 60, in era probabilmente pre-levodopa, Verona era una delle eccellenze nella malattia di Parkinson. Io allora però negli annali è riportato, facciamo anche, citiamo sempre esempi lontani in America, in realtà Verona era un'eccellenza perché il professor Briccolo
e dalle ore. Vedete che qua vicino a me chi si ricorda, facevano i primi interventi, chiamiamoli di ablazione. Era l'attuale DBS, non è stato inventato proprio niente, l'ablazione, quella bruciatura, quella cosa che si fa col laser, l'AIFU. Allora Bricolo la faceva. Cosa faceva? Certo, non aveva a disposizione questi mezzi, per cui doveva fare un foro di trapano nella teca cranica, però faceva la stessa cosa, con un elettrodo raggiungeva il nucleo talamico, il nucleo subtalamico, e con una, diciamo, corrente ad alta intensità provocava una bruciatura, la stessa cosa che fa l'AIFU adesso, e in quel modo si controllavano alcuni dei sintomi della malattia di Parkinson. Però anche voi capite bene che sì, era certamente una rivoluzione della neurochirurgia, ma una volta che si è scoperta la levodopa tutto questo è decaduto, perché è chiaro che andare a fare una lesione all'interno del cervello, del sistema nervoso centrale, è qualcosa che non si torna indietro, è irreversibile. Invece questa molecola ha cambiato la storia, perché effettivamente cambiava la manifestazione dei sintomi. Se non cambiava l'andamento della malattia, cambiava però proprio tutte le manifestazioni, per cui il paziente sta bene. Se il paziente sta bene, poi in qualche altro modo si vedrà come la malattia progredisce, ma intanto il paziente conduce una vita normale, quasi come se la malattia non ce l'avesse, almeno nelle fasi iniziali. Quasi come se nelle fasi iniziali, e poi comunque fanno la differenza il fatto dell'uso degli antibiotici. Ci sono dei gruppi che adesso uno l'antibiotico lo usa per altre ragioni, usa l'antibiotico, i 3 antibiotici per colpire l'Helicobacter, però ci sono delle terapie che via via vanno chiarendosi, delle terapie antibiotiche che sono mirate proprio a colpire questi batteri cattivi, questa flora cattiva, per cercare di eliminarla, intanto per non far progredire la malattia e per far prevalere la flora batterica buona, quella che eviterebbe di fare i danni alla mucosa, ristabilirebbe un buon equilibrio immunitario, quelle famose immunoglobuline A che permeano l'intestino e che lo proteggono dal passaggio appunto di agenti patogeni e di sostanze che invece vanno ad accumularsi nelle cellule neuronali, generando la malattia. Sì, bisognerebbe avere una malattia sola, in modo da curare quella. Questo bisognerebbe avere una malattia sola. In realtà però non è... Allora, anche questa è un'osservazione molto intelligente. In realtà si pensa che questa infiammazione che dia luogo per esempio a altre malattie, per cui è sempre la base, cioè quello che si pensa che si debba colpire per colpire la causa è proprio eliminare le cause di infiammazione, quindi anche la potenziale causa di altre malattie. Ecco perché si vogliono usare gli antibiotici, ecco perché in alcuni gruppi clinici cominciano a usare delle associazioni di antibiotici, affermando che chi viene trattato sta meglio con i sintomi della malattia di Parkinson. Questa è una cosa abbastanza, secondo me, sconvolgente dal mio punto di vista, perché in definitiva affermare che la malattia di Parkinson si tratta con gli antibiotici, insomma, non so se sia una cosa tanto semplice da digerire. O comunque l'uso dei probiotici, questa è un'altra delle alternative che vedo anche meno invasiva, anche perché chi ha fatto la terapia per l'Helicobacter sa che insomma si passano un po' di settimane difficili, perché non è proprio una terapia antibiotica da niente, ma l'uso dei probiotici, cioè la somministrazione di questi batteri buoni in alcune composizioni e in alcune, diciamo, quantità, in grado di ristabilire l'equilibrio giusto, potrebbe essere una misura interessante per tutti i pazienti. Per quanto riguarda il trapianto delle feci, io francamente vi dico la verità, ditemi che cosa ne pensate, è una misura che mi fa anche ridere un po', per il pensiero che in queste cliniche di Londra costosissime si fa questo, mi viene da pensare che forse però chi si sottopone o chi lo fa deve per forza vedere dei risultati, se no chi mai lo farebbe o se lo farebbe fare. Che costa il trattamento, non la materia prima.
Anche la materia prima, perché loro devono selezionare delle feci che siano prevalentemente costituite da probiotici e quindi loro devono selezionarlo, mantenerlo vitale, non è una sciocchezza, e fare in modo che questo trapianto attecchisca, è un vero e proprio trapianto. Allora il pensiero che ci sia tutta una macchina che è adeguata a questo mi fa pensare che, al di là del fatto che fa ridere come misura, però deve fare qualcosa, qualche effetto deve farlo, non penso che sia una misura che non fa niente, pur non sapendone niente. Io non ho esperienza, non conosco pazienti che siano stati trattati in questo modo. Volevo fare una domanda su un problema specifico. Allora, una delle problematiche che spesso si manifestano nel malato parkinsoniano sono i cosiddetti dolori neurologici, cioè quelli dolori che non sono, diciamo, spiegati da patologie ordinarie, che apparentemente sono senza causa. Allora io volevo portare una testimonianza, ma ho visto in rete che è molto diffusa e tra l'altro questa è una situazione che è estremamente invalidante. Ho avuto un problema di infezione intestinale qualche mese fa e chiaramente con tutte le conseguenze del caso, e una notte per circa 3 ore ho avuto un fenomeno di dolore diffuso muscolare. Non c'era nessun farmaco antidolorifico che facesse effetto. Sono arrivato al punto di mettermi a correre attorno alla casa perché era assolutamente insopportabile. È stato un episodio unico, però io l'ho collegato assolutamente a probabilmente o una situazione infiammatoria intestinale o a un deficit che questo ha creato di qualche sostanza. Adesso io non sono un medico dal mio mestiere. Posso chiarirvi un po' le idee in questo ambito, posso dirvi, il dolore, per essere chiari, può essere considerato neuropatico o nocicettivo. Neuropatico vuol dire che è generato da una malattia che colpisce il nervo che è quello che deve trasmettere i segnali sensitivi, quindi anche quelli del dolore, è danneggiato e quindi lui trasmette tutto dolore, e questo non è il caso. Il dolore nocicettivo invece è quando il nervo funziona bene, fa il suo lavoro e le fibre trasmettono un segnale che in realtà c'è. E anche in questo caso, guarda caso, è mediato dall'infiammazione, cioè si pensa che, per dire, a livello dei muscoli, per svariate ragioni, ci sia la liberazione di alcune sostanze che si chiamano citochine proinfiammatorie. Queste molecole sono in grado di stimolare il nervo e questo in salute trasmette un segnale reale, autentico, genuino, che lì si sta verificando qualcosa di patologico, e sono le citochine proinfiammatorie, e sono le stesse citochine proinfiammatorie che per esempio vanno a danneggiare l'intestino, perché una volta che l'hanno danneggiato fanno passare le sostanze tossiche o le sostanze che comunque generano la patologia. Quindi questo meccanismo e questa manifestazione, cioè dei dolori muscolari intensissimi, è comune a altre malattie e ha sempre una genesi, malattie degenerative in un certo senso, che riguardano l'immunità e partono sempre dai meccanismi infiammatori. Che però, ecco, volevo precisare questo, non è un dolore legato alle tipiche fascicolazioni, no? Quando si tirano i muscoli. Cioè, è inspiegabile, nel senso... Non è un dolore legato all'ipertono, questo, non è un dolore legato ai crampi muscolari, è un dolore infiammatorio del muscolo, che non è però specifico solo della malattia di Parkinson, ma è un dolore che è comune a altri tipi di malattie degenerative laddove si verifica l'infiammazione, dove c'è la liberazione di queste citochine infiammatorie, tant'è vero che in questi casi, e questo noi lo vediamo comunemente, quando abbiamo dei dubbi e pensiamo sarà un dolore dovuto a un danno del nervo, perché nella malattia di Parkinson sappiamo si può verificare anche una neuropatia legata ai farmaci, in questo caso la creiamo noi medici, ma con degli esami strumentali, il più banale e semplice, l'elettromiografia, si va a vedere, in questi casi il nervo è integro, è perfetto, le fibre sensitive, specialmente quelle che trasmettono il dolore, sono perfettamente funzionanti, quindi loro stanno trasmettendo un segnale che è buono, cioè stanno avvertendo che si sta verificando un'infiammazione a livello dei nervi, e questo anche
è importantissimo da tenere presente. Ma allora, anche in questo senso e anche in questa visione, una dieta antinfiammatoria, esistono vari tipi di diete, di alimenti che in combinazione funzionano proprio da antinfiammatori, potrebbero avere un senso, certo, potrebbero avere un grande senso, oltre che come prebiotici, cioè una dieta che contiene quelle sostanze che fanno moltiplicare quei batteri buoni, diciamo, anche una dieta che contenga delle sostanze che abbassano l'infiammazione, che la impediscono in un certo senso, può avere una grande rilevanza, ovvio. Posso inserire questo discorso dei microbiologi? Allora, io mi sto facendo a casa il kefir, che è pieno di fermenti, ne ha più di 30 dentro, quindi molto più della stevia senza farmaci e via dicendo. E l'ho dato a una suora del pestrista qua, aveva dei grossissimi problemi intestinali, per cui doveva andare a farsi il lavaggio dell'intestino ogni mese per poter andare avanti, perché altrimenti il suo intestino era morto, mi diceva l'altra suora. Ecco, mi è stato detto ultimamente, dopo un mese che sta prendendo il kefir unito ai prebiotici, quindi a semi di vino oppure a noci, che non ha più bisogno di andare, perché scarica 2 volte al giorno. Cioè io sono rimasta no, certo, in realtà il kefir o qualcos'altro. No, sicuramente hanno un'influenza e sicuramente bisogna insegnare ai pazienti a usarli in modo corretto, ma per questo, Mariella, che ti dicevo che alla fine, pur essendo recalcitrante in un certo senso, però ho deciso di affrontare la questione in maniera scientifica e di non dire, vabbè, io sono contraria per definizione, sono favorevole, però cercare di addentrarmi un po' in questo argomento che è difficilissimo, proprio per cercare anche di trasmettere ai pazienti uno strumento per aiutarsi, per dar loro diciamo, gli strumenti per fare le scelte giuste in campo alimentare. Per esempio, il campo alimentare, certo che il medico deve in qualche maniera intervenire se devi somministrare dei probiotici, quali tipi di probiotici insieme a quali tipi di prebiotici, ma la scelta degli alimenti e come combinare questi alimenti il paziente lo può fare da sé. Se vengono forniti i mezzi per capire che cosa uno debba fare, è evidente che è una scelta che uno può fare da sé. Per questa ragione anche con la dottoressa Santoriello sta organizzando dei corsi anche per i pazienti, per i diabetici, così anche un po', nel senso che stiamo cercando di collaborare per mettere a punto anche delle strategie di dieta, di alimentazione che possano favorire oppure che si possano adottare in alcune fasi della malattia, quando il paziente ha un certo tipo di problema, quale sia la dieta migliore che può adottare, per esempio. E questa è una misura facile, non serve la prescrizione del medico, basta appunto fornire gli strumenti adeguati ai pazienti per dar loro anche una mano per curarsi in maniera completa. Basta un po' di buona volontà. No, buona volontà, anche di informazione, bisogna studiare tanto, perché diciamo la nostra medicina, la medicina tradizionale non è molto profonda in questo senso. E come vi dicevo, i filoni principali sono quelli delle case farmaceutiche che però hanno quel difettuccio che devono sempre avere dei ricavi e quindi non sempre fanno le scelte. L'alimentazione non glieli dà i ricavi. Ma glieli dà anche in un certo senso, ci sono delle linee, però sono proprio linee di nicchia che conosce poca gente. Io stessa, prima di entrare in questo problema, francamente non conoscevo, ma nemmeno lontanamente, c'è un mondo dietro. E in realtà è un mondo che si è sviluppato negli anni. Non è un caso secondo me che questi cinesi, che sia un gruppo cinese, è un gruppo di università tradizionale, non è di medicina alternativa, però non è un caso perché per loro è più nel loro modo di pensare. E effettivamente c'è un mondo, da una parte è un mondo che non conosce la malattia, questo tipo di malattia, dall'altra però è un mondo che conosce bene come usare gli alimenti e per che cosa, e quindi
è un mondo che noi dovremmo mutuare, almeno insomma prenderci i vantaggi che possono derivarci da questo mondo. Scusa, prima avevo chiesto la differenza, se si può sapere, la differenza tra proteine animali e vegetali e se la sera si possono assumere quelle animali o dobbiamo rinunciare anche a risi e bisi. Allora, le proteine animali non sono del tutto diverse da quelle vegetali, se non che quelle animali contengono qualche aminoacido in più, che generalmente sono considerati aminoacidi essenziali, e benché chi è affetto da malattia di Parkinson generalmente non è uno che sta crescendo, però ne ha bisogno. E perciò noi dobbiamo considerarle più o meno alla stessa stregua. Ne abbiamo bisogno, ma non possiamo consumarle quando vogliamo che l'intestino si concentri sull'assorbimento della levodopa. Pertanto la politica più semplice, forse anche la più banale, ma la più semplice è quella di assumere le quantità di proteine dovute della giornata a cena. Al contrario di quello che si dovrebbe fare, perché generalmente che cosa consigliano chi studia diciamo, la vita biologica alimentare? In realtà consiglia di consumare le proteine a pranzo e i carboidrati alla sera, cioè la pasta asciutta in teoria sarebbe da riservare a cena. Perché? Perché comunque il carboidrato è un alimento molto semplice da digerire e diciamo che il nostro organismo nelle fasi del sonno può concentrarsi, il nostro metabolismo, in altre cose, per esempio nell'archiviazione di alcuni materiali che abbiamo in più, nella produzione di alcuni ormoni, o anche nell'eliminazione di materiali nocivi o di scarto. No, per quanto riguarda il parkinsoniano deve adeguarsi a girare il metabolismo in un altro modo, e cioè a consumare le quantità di proteine, per chi ha dei gusti particolari per cui insomma fatica a rinunciare alla carne, perché non consumare tutta la carne a cena? Una cena può mangiarsi una fiorentina di 2 kg se vuole. Naturalmente quella sera lì non può pensare di andare a ballare il tango, perché quella sera lì sarà la sera in cui lui la levodopa ci può contare. Anche i piselli e i fagioli allora la sera. Anche piselli e fagioli, certo. Si mangia solo la sera. No, non si mangia solo la sera. Allora, al di là che non è uno scherzo, perché io adesso naturalmente non posso fare né nomi né cognomi, però un paziente giovane veronese che alla fine è stato sottoposto all'impianto, alla DBS, perché non era possibile fare altrimenti, era arrivato, avendo lui una vita attiva, faceva un lavoro anche di un certo impegno che lo occupava tutto il giorno, per star bene e qualche volta anche diciamo per negare la malattia, perché c'è anche qualche paziente che fatica anche ad ammetterlo e non vuole anche trasmettere per dire al medico del lavoro che ha questa malattia. Lui di giorno non mangiava mai, è una cosa che non si dovrebbe fare, però era per dire che lui l'aveva capita benissimo la questione. Se lui mangiava non aveva la certezza di muoversi in maniera disinvolta, perciò non mangiava e lui per tutto il giorno si muoveva in maniera disinvolta. È un comportamento scorretto, ma che gli fa capire quanto sia interferente l'alimentazione. Posso fare una domanda? In effetti, perché si sta bene se non si mangia? Ecco, ma a me capita. Brava. Io sto bene solo se non mangio. Se non mangia, perché probabilmente quello che mangia non è articolato nel modo giusto. Sì, è vero che se lei non mangia sta bene, nel senso, se lei non tra l'altro volevo dirvi, avete visto che il Sirio è tornato, vero? Sì. È tornato. Medicinale. E voi sapete qual è la spiegazione della scomparsa della circolazione del Sirio? È che nel Sirio, rispetto a tutte le altre levodope, la farmaceutica che produce questo farmaco probabilmente dà un gruppo all'estero. Ecco, questo è vero. Come il nervo. In realtà è perché allora gli altri non hanno lo stesso effetto. All'interno della formulazione del Sirio c'è anche una parte di levodopa naturale che viene estratta da alcuni fagioli che voi conoscete e che in parte anche da un altro tipo di vegetale, e
e non ne avevano a disposizione abbastanza, e quella che avevano preferivano venderla. È sempre quello il discorso: le case farmaceutiche per loro stessa ragione di essere devono guadagnare, quindi purtroppo non sempre fanno l'interesse dei pazienti, e questo insomma è una cosa della quale noi dobbiamo essere allerta, ecco. No, le dicevo, sì, è vero, allora lei ha capito giusto: se lei non mangia, l'intestino è libero di concentrarsi sulla levodopa che prende, e la prenderà nelle formulazioni giuste per garantirsi un livello costante tutto il giorno. In realtà c'è il modo di mangiare e anche diciamo, il tipo di alimenti di cui lei si alimenta, che combinato nel modo giusto le consente di mangiare e anche di stare bene. Questo deve essere il suo obiettivo, no? L'obiettivo di non mangiare per stare bene, oppure decidere se oggi voglio muovermi o se voglio riempire la pancia, no? Questo non è un obiettivo giusto. L'obiettivo giusto è stare bene mangiando normalmente e avendo anche la possibilità di muovermi con disinvoltura. Questo deve essere. Se mangio solo verdura, senza né pane né grissini, sto bene. Se mangio qualcos'altro è la fine. Se non mangio sto bene. Scusi, anche nel pane nella pasta ci sono le proteine. In alcuni, non in tutti, per quello nel pane e nella pasta bisogna scegliere, perché non tutte le paste, non tutti i pani sono solo di carboidrati, anzi molti hanno delle proteine e anche delle proteine abbastanza complesse, quindi bisogna scegliere i pani giusti e le paste giuste. La quantità. Prego? La quantità, beh, ma io penso che la quantità, uno sì, anche la quantità, ma quella ha più un discorso forse che ha un riverbero su quanto uno ingrassa, quanto uno dimagrisce, quanto uno è magro e si muove meglio. Però non è tanto la quantità, è proprio la qualità. La qualità. Sì. Sì. C'è qualche problema per si perde tanto peso? Problema in male o in bene? Niente, perché mia moglie aveva 20 kg in 2 anni. Ah no, ecco, questa è un'altra domanda. Allora, se capisco bene, cioè c'è un motivo sotto per cui uno cala? Di solito c'è un motivo. E bisogna cercarlo, non sempre è semplice da reperire, non è il Parkinson che fa calare 20 kg. Però possono essere i farmaci. Io sono calato 10 kg all'inizio della malattia a seguito della cura farmacologica. Io ho dato la colpa al Requipe, però voglio dire, perché non mi faceva dormire la notte, perché ero iperattivo e compagnia bella. Però poi si è fermata la situazione. Ecco, direi che il punto fondamentale è questo, poi si è fermata. Cioè non è un andamento che prende il via e va avanti di per sé. Allora uno può anche da uno stato di stallo completo, sta seduto tutto il giorno, si comincia a muoversi, muove tutti i muscoli e consuma, ma è una cosa che inizia e finisce là, non può essere una cosa che va avanti. Scusa, quel signore nel fondo. Parla della vescica nelle loro città, che la vescica per quelli che hanno Parkinson si contrae in modo involontario e quindi magari c'è urgenza di andare appunto al bagno. Diciamo, ecco. Allora il caffè in particolare sarebbe missione che diceva che il caffè sarebbe non buono per questa cosa qui, cioè sarebbe meglio evitare il caffè. Ma in realtà gli studi fatti sulla caffeina, anche se non hanno dei risultati precisi, indicano invece che la caffeina è uno degli elementi molto favorevoli nell'andamento della malattia di Parkinson. Prima di tutto perché è un procinetico, diciamo che velocizza certe funzioni intestinali che invece nel Parkinson sono tutte rallentate. E poi in realtà il motivo per cui c'è l'incontinenza è un po' diverso. Diciamo che è una vescica che non fa, diciamo che è una incontinenza da urgenza di solito,
nel senso che non è una vera incontinenza, è un ristagno, è il contrario, è che l'urina ristagna e quindi a un certo punto improvvisamente la vescica ha bisogno di essere svuotata, ma non è il fatto che la vescica non contiene troppo, non dovrebbe essere così, diciamo, tollerante. Allora, no, in questo caso la caffeina invece è favorevole. Ci sono anche degli altri comportamenti in questo caso, per esempio amministrare meglio l'assunzione dei liquidi, e in realtà adesso ci sono in commercio degli integratori molto efficaci senza usare gli alfalitici, che vedo che sono abbastanza deludenti come effetto, non danno mai gli effetti che si spera. Scusi se ripeto una precisazione, sempre sul tema dei dolori, chiamiamoli neurologici, ci capiamo sul termine. Lei prima ha fatto le due categorie, quelli diciamo che dipendono da una problematica di infiammazione del nervo, o quelle che dipendono da una problematica legata all'infiammazione del muscolo. Cioè, voglio dire, nel Parkinson c'è anche una terza via, o è una o è l'altra? Cioè, se facendo quello che ha chiamato lei prima, l'esame di trasmissione lì, e l'altro cos'è? I cosi derivati? Ce n'è una... potenziale evocate. Esatto. Se questi danno un esito negativo, diciamo così. Vuol dire che è un dolore, il dolore dicevo è neuropatico o nocicettivo. Neuropatico è quando il nervo è danneggiato, quello lì è un dolore che viene dal danno di un nervo, del nervo. Quando è nocicettivo invece il nervo funziona bene e lui sta trasmettendo un segnale giusto, sta dicendo in quel posto lì si sta verificando qualcosa di patologico, cioè la liberazione di queste citochine è la sua funzione, trasmettere questo segnale alla nostra consapevolezza, che là ci sono le citochine infiammatorie che stanno facendo dei danni, quindi non è tanto un danno al muscolo e al nervo, in un caso il dolore è dovuto al fatto che il nervo è malato. E questo è il caso per esempio delle neuropatie conseguenti all'uso di alcune forme di levodopa che voi conoscete, per esempio appunto quando si fa la somministrazione intraduodenale di duodopa, spesso si verificano queste neuropatie che alle volte sono anche gravissime e lì si danneggia il nervo. In qualche altro caso invece il dolore non è dovuto a un danno del nervo, il nervo funziona bene e trasmette il dolore perché c'è la causa, quindi è in un certo senso un buon avvertimento, avverte che lì c'è una patologia, il nervo funziona bene ma ci sono le citochine infiammatorie. Però noto, almeno diciamo dal confronto che ho con alcuni colleghi parkinsoniani, che la tendenza all'approccio a questo genere, diciamo al dolore neuropatico, è quella di, anche ancora una volta, affrontarlo dal punto di vista dei sintomi, non... No, ma non è una critica, è una considerazione. Allora, bisogna vedere quanto questo dolore nel bilancio globale della malattia sia importante o pesante, nel senso che se è l'unico sintoma è evidente che uno si concentra su quello, ma se non è l'unico sintomo uno deve dare attenzione a chi viene prima, insomma, quello che è più importante. È un sintomo da tenere in considerazione, io ritengo giusto invece che venga sottolineato e portato all'attenzione del medico, perché non dipende da un'altra cosa, dipende sempre dallo stesso tipo di malattia e forse è anche una spia del fatto che la malattia non sta andando bene, c'è qualcosa che non va, che bisogna cambiare qualcosa nella cura della malattia. Certo. Io ho papà che ha questa malattia, ha 93 anni e niente, io non so se è la dieta, se è il mangiare, lui mangia un po' di tutto, dalla verdura, dalla carne, dalla pasta, un po' di tutto, però come si dice, scarica frequentemente, scarica di giorno magari 3-4 volte, poi la mattina quando vengono a pulirlo lo stesso sporco e non so se questa è, sono venuta apposta per sentire questo, se il medico non ha detto che è una cosa chi ha questa malattia, che fa questo, che ha questo conveniente, però molto io sembra strano no, generalmente è il contrario, generalmente è la costipazione che si associa alla malattia e qualche volta ci può coesistere un'alterazione intestinale che, anche per dire, cioè
il meccanismo diciamo, del svuotamento dell'intestino è soggetto da alcune regole che sono regole auree. Anche lo scaricarsi troppo non è sinonimo di salute, è sempre sinonimo di malattia. Non bisogna, anche se le feci sono formate e non sono diarrea o liquide, non è, ecco, ma non è la norma, non deve essere così. Quindi in quel caso potete anche interferire somministrando diciamo, degli alimenti che aumentano il contenuto senza che questo venga assorbito, ma che questo contenuto faccia sì che le feci si formino. Non è giusto che uno si scarichi tante volte. A volte sono fatte, a volte invece... Diciamo, comunque la regola è che lui si scarica troppo. Ecco, il problema è questo, che scarica. Poi consideriamo che ha 93 anni e che anche l'età dell'intestino potrebbe in qualche maniera influire, potrebbe essere di per sé una malattia. Sì, no, pensavo che fosse parlando di dieta, fosse magari di mangiare certi tipi. Certo, esistono degli alimenti che si possono favorire di modo che le feci siano più formate e quindi vengano più facilmente trattenute. Cioè, usano qualche volta i miei fratelli mettono gli yogurt che gli danno magari una volta al giorno, poi gli danno che posso dire anche magari la verdura trippata, perché è di sfalco anche, per cui pensavo che fosse anche la verdura insieme a queste cose. La verdura può essere una delle soluzioni, può rappresentare una delle soluzioni. Le patate, per dire, che hanno molto amido, l'amido tende un po' a conglutinare le feci, non tutti gli amidi sono assorbibili e quindi potrebbero essere uno dei vegetali da favorire. Non consideriamoli una verdura ma un vegetale. Invece si può immaginare che mangia un po' di tutto, come ripeto. E lui prende il sirio da vari anni. Il sirio? Ha parlato della medicina. Il sirio ha creato un bel disagio, Io devo dire che non pensavo mai che la scomparsa del sirio dal mercato per un mese creasse questo scompiglio. Per fortuna avevate le scorte, ha creato un bello scompiglio, però ho visto che è ritornato ormai in tutte le farmacie, quindi si sono decisi a farlo tornare. E voi l'avete trovato? Io sono rimasto senza, no? E per 2 giorni ho dovuto prendere il malato. Cioè, smezzare, certo. Era 200... Beh, riguarda il dosaggio. Sì. Però in 2 giorni, porca miseria. Cambia tutto? È una vita diversa, ma io non ci credo. Ma allora è vero che la levodopa è l'unico farmaco che fa la differenza? Comunque è andato abbastanza bene. Il giorno e mezzo dopo. Ma non credo. Insomma, è abbastanza... Ha creato abbastanza scompiglio, credo che in parte sia autentico, nel senso che non penso che sia solo per un attaccamento al tipo di somministrazione. È stato... Ma anche perché, almeno anche per la mia esperienza che ho fatto, ma mi pare anche che sia, diciamo, noto, tutti i farmaci che prendiamo noi non è che come l'aspirina, che uno ha mal di testa, prende l'aspirina e gli passa, cioè, voglio dire, hanno un periodo di latenza iniziale. In questo caso la levodopa però la prendi e quella lì dura un po' di ore, non è che... però non è che la combinazione con gli eccipienti cambi le modalità di assorbimento intestinale, perché io ho notato all'inizio prendevo altri farmaci e non mi fanno lo stesso effetto. La combinazione non è la stessa. Cambia moltissimo, per quello che vi dicevo, in realtà anche se non pensavo che creasse uno scompiglio così importante, in realtà cioè per il numero di telefonate che ho ricevuto io vuol dire che ha creato un grande scompiglio. Io credo che sia autentico, cioè che sia buono. Effettivamente il paziente, io parto da un assunto, che il paziente non ti cerca o non, se non ne ha bisogno per il gusto di farlo, perché i pazienti hanno anche di meglio da fare che non telefonare al neurologo o cercarlo, quindi se ti cercano vuol dire che hanno bisogno, che stanno male, quindi se ti cercano per quel motivo lì io credo che fosse vero, in gran parte è vero. Volevo chiedere un'altra cosa, penso che sia di interesse generale. Prima si è parlato di questa problematica, diciamo così, della verifica dell'equilibrio, diciamo così, della flora intestinale, eccetera.
io nella mia storia non ho mai trovato un medico che mi abbia chiesto di fare la verifica e neanche so se... Allora, volevo chiedere intanto... No, ma la domanda, scusi, è molto semplice. Intanto se sono esami rutinari oppure se sono esami particolari e in particolare se nell'ambito di Borgo Trento, Borgo Roma o altre cliniche della zona hanno le attrezzature e fanno questo genere di verifiche. E la seconda è se evidentemente bisogna rivolgersi eventualmente a un medico specialista che proponga questo genere di accertamenti. Ecco. Allora, per quanto riguarda l'Helicobacter è un esame rutinario, è facile. Per quanto riguarda quella tabella che vi ho mostrato prima, no, non lo è, perché vediamo che questi sono lavori nel mondo, nel senso che sono lavori fatti a scopo scientifico, o meglio, questi gruppi di ricercatori si sono chiesti: è vero che i parkinsoniani hanno una flora batterica diversa dagli altri? Andiamo a misurarla. Hanno dei loro sistemi peculiari per ogni laboratorio, hanno fatto questi studi, sono studi per ora che hanno dimostrato questo, quindi no, non esiste. Cominceremo a fare qualcosa, ma sempre a scopo di studio noi, cercando per esempio nella saliva o comunque nel contenuto intestinale, ma questo è nei nostri progetti, e sono comunque a fini di studio, non certo rutinari, no? Magari lo fossero. Ma di fatto io mi chiedevo se la comunità scientifica si è interessata che questa proteina anomala agisce sulla nervosa di fuori del sistema nervoso e gli studi che stanno venendo avanti da parte di cinesi dentro. Beh, allora, questo lavoro qua che fa tutti i cinesi si sono detti, questi sono cinesi, hanno detto ma sta roba che noi pratichiamo da tanto tempo così, ma ha una rilevanza, cioè è vera, andiamo a vedere. Allora, nelle riviste più importanti, solo negli ultimi anni, come vedete, negli ultimi 2,5 anni, ci sono dei lavori riportati. Loro hanno fatto solo un lavoro di revisione. Vediamo che in parte sono asiatici, questi qua del 2015 sono asiatici, questi qua non sono asiatici, ci sono degli inglesi, ci sono degli americani, quindi sono tutti, ma di per sé ci deve comunicare che c'è un'attenzione in realtà, che non è la fantasia di un mezzo matto o della medicina cinese, quella lì, quella tutta lì che noi non riusciamo a capire, che io non saprei neanche da dove parte perché non ho una formazione culturale di quel tipo lì. C'è un'attenzione che deriva e che viene diciamo coltivata negli ambiti della medicina tradizionale, che è multifocale, un po' sparsa per il mondo, di laboratori di una certa rilevanza, e questo ci deve dire che probabilmente l'argomento ha una sua importanza. Come vi dicevo, c'è anche chi ha pubblicato che andiamo a rivedere tutti gli alimenti che possono influenzare l'emergenza o la progressione della malattia di Parkinson. Al di là del fatto che di questo argomento io mi ricordo anche ai convegni internazionali, quelli mondiali di molti anni fa, delle personalità importantissime in questo ambito. Il professor Marsden già ne parlava e diceva sì, alcuni alimenti migliorano, alcuni alimenti peggiorano, ma non ci si era mai spinti a tanto a pensare che fosse effettivamente quello che già c'era dentro nel tubo gastroenterico. Quindi in un certo senso questo lavoro vuol solo dire attenzione, questo è un argomento che da una parte potrebbe spiegare la malattia, da un'altra parte potrebbe fornire delle terapie diverse da quelle usate finora, che non vuol dire alternative, vuol dire che potrebbero essere associate. Dall'altra parte potrebbe anche in qualche maniera arrestarne la progressione, perché poi di fatto noi usiamo i sintomatici, che sono gli unici che funzionano. Però la malattia di per sé procede, va avanti alla sua velocità, quella che lei ha deciso di intraprendere. Noi non abbiamo nessun potere di interferenza sulla progressione. Queste terapie qua, o queste terapie in un certo senso, cioè se si arriva a stabilire delle norme terapeutiche, potremmo anche interferire sulla reale progressione, quindi sul peggioramento di per sé della malattia. Ed è un argomento totalmente nuovo,
del quale si sente parlare solo negli ultimi anni e che non è il frutto del pensiero di un unico laboratorio. Ci sono vari gruppi di scienziati che hanno notato questo e che stanno studiando in questo senso. Questo ci può dire che probabilmente è una delle strade che dovremmo percorrere. Io non vorrei pensare male, perché le volte penso male. E si fa bene, anch'io penso sempre male. No, perché se venisse confermata questi studi nell'andare del tempo, cioè sarebbe una cosa rivoluzionaria, nel senso che i farmaci potrebbero anche non essere più... Lo è, intanto lo è, consideriamo comunque un'esperienza che avete tutti, anche per gli interventi che avete fatto. Se non mangio sto bene, le proteine mi fanno male, mi hanno detto che l'unica roba che devo fare è non mangiare le proteine, quindi è l'esperienza quotidiana che quello che si mangia fa la differenza in come sto io quel giorno lì, prima. E forse non ha un'interferenza nella progressione della malattia questo, o forse potrebbe averlo se io conoscessi più a fondo il problema, perché l'uso terapeutico di alcuni alimenti potrebbe fare la differenza. Viene da dire, ci sono anche solo banalmente alcuni alimenti che sono molto urticanti, diciamo, e vengono usati proprio per generare una risposta di rifiuto, però nel caso della malattia di Parkinson forse usare degli alimenti che infiammano sarebbe una cosa da evitare, per dire. Comunque questo è un allargamento enorme del discorso e sono d'accordo, rappresenta una vera e propria rivoluzione, molto di più che non fare la DPS, alla quale ricorro anch'io, la consiglio anche ai pazienti che hanno l'indicazione, però capisco che sarebbe una differenza molto infinitamente più grande questa. Io invece il problema contrario, non riesco a scaricare giornalmente. Questo è il problema della malattia. Ho provato con le frutta prima del mattino presto, ho provato con la cola gelata, ma non riesco, magari 2 giorni consecutivi e poi 2 o 3 giorni senza. E non riesco, cioè, a stabilire che cosa prendere, che cosa mangiare. Allora, l'uso, in generale in questi casi, l'uso dei cosiddetti lassativi è sconsigliato, comunque non è da consigliare. No, io non li ho mai presi. È da consigliare l'uso di sostanze che in qualche maniera modificano, aumentano il contenuto del bolo intestinale e che ne aumentano il contenuto in acqua. Questa è la filosofia, la politica di base, che si può raggiungere in diversi modi, separatamente oppure congiuntamente, per esempio assumendo alcuni tipi di vegetali a digiuno e poi prendendo comunque anche delle tavolette o dei granulari che favoriscono questo effetto. Usualmente risolvono ai pazienti, normalmente si risolvono. Io non sono riuscito ancora né con i granulari né con la frutta col kiwi né con le prugne a digiuno, finora non sono riuscito ancora a prendere movimento. Ginnastica specifica. Movimento. Da quando le hanno fatto l'intervento della pompa, della PEG, ha avuto sempre tanto schifo dall'inizio della malattia. Da quando le hanno fatto quello va regolarmente. La PEG come duodopa, dice, lui ha la pompa di duodopa, e come sta lui dal punto di vista di malattia? Non ha più avuto stitichezza, va regolarmente, cammina bene. Vuol dire che la costipazione era legata all'assorbimento della levodopa che non c'era prima, mentre bypassando lo stomaco si riesce a fargliela assorbire. Adesso farò un po' ridere, ma è successo un paio d'anni fa che casualmente ho mangiato delle mandorle prima di pranzo e ho notato stranamente un aumento dell'effetto della levodopa, cioè nel senso che diciamo il periodo tra una somministrazione e l'altra, che di solito c'è il calo, e aumentava la distonia. Casualmente ho detto provo a vedere, tra le tante cose, per dire, si parlava prima, è un caso sicuramente, non è una questione estensibile, è anche molto soggettiva. Io prendo le mandorle regolarmente prima di pranzo e prima di cena e sto bene e mi fa effetto la levodopa. Se smetto anche per 2 giorni mi aumenta la distonia in maniera incredibile, quindi adesso sarà un caso,
però ho visto che ha un effetto notevolissimo sulla funzionalità intestinale, per esempio, rispetto al tema della stitichezza. Perciò, in un certo senso, curando la funzionalità dell'intestino, uno cura le manifestazioni della malattia. Sì? È importante. Quello continua a dire. Anche i segni sono meravigliosi per queste cose. I segni Volevo chiedere, Va bene. siccome da quando ho questa malattia ho poca forza in tutta la parte sinistra, proprio non la sento più. Può essere dovuta alla malattia? Sì, potrebbe essere perché la malattia di Parkinson rispetto ai parkinsonismi classicamente comincia e prevale in un lato, poi è diffusa a tutto l'ambito, ai 4 arti, non solo agli arti, ma normalmente è peggio in un lato, perciò quello sarà sempre il lato che manifesta un po' più di sintomi, perciò anche il fatto di avere poca forza, che è uno dei sintomi della malattia, può essere prevalente in una sì. Cosa bisogna fare? Dovrebbe, diciamo, ottimizzare la terapia. Normalmente per piccoli aggiustamenti il neurologo l'aiuta a sistemare la terapia, vedrà che se deve